Scala di Si bemolle minore. Mano destra, metto il 2 sul Si bemolle. Si bemolle, poi passo il pollice sotto al 2, Do, Re bemolle, Mi bemolle, passo il pollice sotto al terzo, Fa, Sol bemolle, La, Bequadro e Si bemolle. La, Sol bemolle, Fa, passo il terzo sopra il pollice, I bemolle, Re bemolle, Do, I, 2 sul Si bemolle. Mano sinistra, invece, metto sempre il 2 sul Si bemolle, Si bemolle, Do, poi passo il terzo sul pollice, Re bemolle, Mi bemolle, Fa, adesso passo il quarto sul pollice, Sol bemolle, La, Bequadro, Si bemolle, La, Bequadro, Sol bemolle, adesso passo il pollice sotto il quarto, Fa, Mi bemolle, Re bemolle, passo il pollice sotto al terzo, Do e Si bemolle. Grazie.